Esterò sempre proteggerti. Scusa, ma non sei orlando. Non ti lascerò mai. Lei, non te ne andare. Mi ho chiamato perché scolpiate una coppia problematica e bisognosa di aiuto. Mi chiamo Sakura, lo sai come mi chiamo? Dill'io nome, avanti! Chi è Sakura? Cosa ti è accaduto? Ha smarrito i ricordi. Essi vagano sotto forma di piume per gli universi paralleli. Dovrete recuperarle tutte affinché ti ritorni la memoria. E come ci andiamo negli universi paralleli? Vi guiderà il bocone. Non ci sarebbe qualcosa di meno irritante? No. E adesso? Dio! Dove ci troviamo? Questo è il regno di Emeroth. Colei che trovò una piuma magica. Beh, allora ci basta trovare Emeroth. Cercate Emeroth. Ma sono io! E' mia fama! Fermi tutti! Sarò io a consegnare la piuma nelle mani della principessa Sakura. Di chi? Ripetilo! Hai capito benissimo! Clone! Un clone? Precisamente! Io sono uno sciauro originale e tu il mio clone? Impossibile! Ah sì? Ricordi quando mettessi il primo dente da latte? Lo vedi? Non hai ricordi di infanzia? Perché non hai avuto un'infanzia! Quindi sei un clone! Anche se forse non è importante! Sanca! Io amo Sanca! Anch'io! Ma di più! Ma io sono più forte! Io di più! Ma io conosco le tue mosse! Io di più! Ah sì? Allora dimostravi! Siamo qua! Va! Questa è bella! Sa cosa ha prodotto il clone? Sono stato io! Stregone e fei ruote! Non è vero! Posso creare il clone è un piacere! Il primo è di recuperare la prova! Ah sì? Tu e quale esercito? Questo! Impressionante! Ma un'altra cosa è carina! Niente prigionieri! No! Non mi mangiare! Ehi? Che cosa c'è? Che cosa c'è? Il più con hanno il discorso delle dimensioni, provocando la singolarità che ti ha portato qui! Oh! Certo! Se non vi disturba, c'è bisogno di aiuto qui! Oh! Certo! Certo! Arrivo! Guarda me! Le spiegazioni a dopo! Ora vieni qui a darci una mano! Sì! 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 Ho concluso la missione! Io ho concluso la missione! No io! No io! Che bello! A che mondo vantano a primo modo? Possono un episodio! Già! No io! Peccato che in tutto siano un migliaio! No! No! Anzi! No io! Tolta questa! No io! 999! No! Bravi! Grazie!